Eccoci qui pronti a partire con un'altra puntata del Beppe Quiz. Il primo saluto va al nostro notaio Corrado Gotti. Ciao Beppe. Il campione, non so che titolo c'hai poi te, perché non è campione dei campioni, eri campionissimo. Campionissimo. Superlativo assoluto o relativo, campionissimo. Pubblico superlativo assoluto relativo, campionissimo. Assoluto, ma fine de hotel, superlativo campionissimo. Corrado Gotti, stasera voglio che tu mi faccia le domande degli spareggi. Sei pronto? Va bene. Preparati qualche domandina. Sei mio tifoso dell'Atalanta. Sì, Prepara qualche domandina sull'Atalanta che le usiamo per fare gli spareggi. Va bene. Va bene, ma prima di partire noi dobbiamo cercare la valletta come facciamo tutte le settimane. La settimana scorsa abbiamo avuto Roberto di Sotto il Monte, quindi stasera cerchiamo una signorina. Te chi sarda, la mia fome. Una signorina. Per esempio questa signorina qui vestita di grigio. L'è scomoda che la panca lei. No, te o anche lei, una delle due. Dai, scia, adesso te lo spiego io cosa devi fare. Innanzitutto togliere ciapamma al microfono. Allora, abbiamo il piacere devi usarlo, la mia da lanciare in giro, la mia è una schiena di legna. La signorina. Sì, signorina. Emilia. Emilia di? Sarnico. Ah, sì? Sì. Come mai sei qui? E sono qui perché partecipa mio fratello. Quindi... Ah, sei di parte, quindi cercherai di spiarmi le domande. Sì. Vabbè, allora mantegnerò il fuori teccata. Bravo. Allora, ti spiego cosa fai nella vita? La fotografa. Ah, sì? Sì. Non a Sarnico, però a Milano. Fotografa di che tipo? Fototessera o un po' più artistici? No, ho uno studio, faccio fotografie per la pubblicità, cataloghi. Mi sono specializzata un po' nel settore dell'arte, quindi fotografo ad esempio opere d'arte, sculture, quadri da inserire poi nei cataloghi. Ma pensa? Sai che io di fotografe non ne ho mai incontrate, cioè fotografe... Bene. Quindi se io avessi bisogno di un servizio un po' particolare, sì, artistico, dove il Beppi venga fuori bellissimo... Vieni da me che... Tu riesci a farmi uscire una roba proprio che nessuna donna mi resisterà più? Sì. Ce la fai, è nelle tue possibilità. Sì. Bene, mi piace Emilia, mi piace, mi è simpatica. Mi vedo adesso nel monitor... Sembra un po' Macchia Nera. Vi ricordate Macchia Nera, quello del di Topolino, Macchia Nera, che me un po', Allora, Emilia, è un peccato, però ti dobbiamo mettere sulla bigarola. Bene. Ecco, bene. E quando i concorrenti ti diranno il salame, la farina, il dì, tu che le fane con dotter che portaghe. Ok? Facile. Aspetta però, senza fressa. Sì. Quello lì tienilo tu. Linea alla regia, siamo pronti a partire con il Beppe Quiz. Intanto Emilia la cambiasse. Stasera viene dai tiki, invece arde il Beppe Quiz.